Cacchio, davvero? Diego tracanò un whisky e mi guardò con gli occhi spalancati. Eravamo spaparanzati sulle poltrone della mia tavernetta, in quel placido pomeriggio sonnacchioso. Certo, vecchio mio, non è una cazzata. Non ero sceso nei particolari, mi sembrava poco elegante, ma il senso del racconto era del tutto comprensibile. Diego sfoggiò il suo miglior sorriso. Alla grande Max, alla grandissima. Poi, dopo un attimo di silenzio, te ne sei andato di testa. Quella frase stava a indicare quello spiacevole e deprecabile stato d'animo chiamato innamoramento. No, risposi sorseggiando lo scotch, anche se obiettivamente mi fa impazzire. È una ragazza deliziosa e selvaggia. Se potrò la rivedrò di sicuro. Chi se le perde queste occasioni? In che senso se potrò? Non la puoi rivedere quando vuoi. Gli spiegai della storia del ragazzo notaio. Diego ascoltò, poi disse con quella saggezza sorniona che aveva quando voleva: in questi casi quasi sempre si va a finire in una relazione clandestina, nell'ipotesi migliore, prendila come viene, senza farti paranoie. Mi resi conto che mentre parlavo mi ero alzato in piedi e stavo gesticolando. Diego rise, poi si alzò dalla poltrona, si diresse verso l'organo elettronico a doppia tastiera che troneggiava vicino alle scale e cominciò a suonare. Erano note insolite, un po' grevi, classicheggianti, con un registro scuro e misterioso. Diego andava come un treno su quella progressione in minore, accompagnandosi con i pedali dello strumento, bassi profondi che rendevano tutto ancora più possente. Ascoltai per qualche minuto, poi sentii un impulso irrefrenabile, presi una sedia, mi affiancai a lui e improvvisai sulla tastiera superiore una melodia che entrò precisa e tagliente fin dalla prima nota, come se fosse già scritta da qualche parte e aspettasse solo di essere trovata. Diego mi guardò sorpreso. Continuò a suonare facendo delle variazioni. Io lo seguii senza problemi, creando nuove melodie, abbellimenti, risposte. Continuammo a sperimentare con i diversi registri, cercando il suono più misterioso ed evocativo che si fosse mai udito in quella tavernetta. Minchia, che cosa abbiamo fatto, Max? Ti rendi conto? Diego si era messo le mani sulla testa come se fosse successa una catastrofe. Faceva sempre così quando si entusiasmava. Più era euforico, più sembrava sconvolto, sgranava gli occhi, spalancava la bocca con quell'accenno di sorriso fumettistico e poteva mantenere quell'espressione per parecchi secondi. Dobbiamo registrare per forza. Hai ragione. Prendo subito il registratore a cassette. Inserì una C60 nell'apparecchio e lo piazzai vicino alle casse dell'organo. 3 minuti buoni di esecuzione, al primo tentativo, senza un errore. Sembrava magia. Ancora oggi non riesco a capire cosa successe quel pomeriggio. Era come esplorare un mondo per la prima volta, che si rivela in tutta la sua complessità senza bisogno di interpretazioni. Avevo la strana sensazione di non fare altro che riportare in musica qualcosa che esisteva già da qualche parte, in una dimensione lontana, remota. Contribuì a quell'incantesimo la registrazione di scarsa qualità, pregna di effetto ambiente, che riportava quei suoni come se venissero da un luogo antico. Inserimmo la cassetta nello stereo e ascoltammo la nostra performance ripetutamente, fino a sera, fumando una sigaretta dietro l'altra, felici come bambini. Quel brano reclamava una continuazione. Non poteva finire così. Ma la vita, nel frattempo, andava avanti anche fuori dalla tavernetta. Il lunedì successivo la signorina Monti, la nostra preside, creatura quasi fantasy, ultra ottantenne nell'aspetto, ma non ancora sessantenne all'anagrafe, grinzosa oltre il verosimile, con quei fondi di bottiglia che avrebbero dovuto essere occhiali. Ebbe la malaugurata idea di esplorare il secondo piano del plesso nuovo, precisamente il corridoio in fondo al quale c'era la nostra classe. C'era lezione di italiano. La professoressa Villa stava spiegando D'Annunzio. Io stavo disegnando una caricatura della prof. Franco borbottava qualcosa a Giuseppe. Fabio stava rollando una canna, gli altri facevano finta di seguire. Da dietro la porta arrivarono dei versi quasi disumani, che piano piano evolsero in qualcosa di riconoscibile, fino a sfociare in un'abominevole indecenza. Impallidimmo. Non per la scritta sulla porta, per i poster. La nostra classe era tappezzata di locandine cinematografiche. 1997, Fuga da New York, Shining, Blade Runner, Scarface, acquistate chissà come da un distributore vicino alla scuola. La preside spalancò la porta. Si guardò intorno, come ipnotizzata. Franco cominciò a sghignazzare in silenzio, diventando paonazzo.
La professoressa Villa era pallida come un cencio. Quello che seguì fu uno spettacolo. La signorina Monti attraversò l'aula stracciando i poster uno dopo l'altro, urlando. Cosa sono questi cialtroni? Siete dei cialtroni! Con un'energia insospettabile per una donna così fragile e minuta, finì davanti alla prima fila, esausta, e ci apostrofò. Siete la peggiore classe che abbia mai frequentato questo istituto. Poi se ne andò. Il silenzio durò 3 secondi, poi Franco alzò la testa, con le lacrime agli occhi dal ridere, e disse ad alta voce: abbiamo cappottato quanti danni? E cominciò a scrivere sul quaderno: parabrezza, più semiasse, carrozzeria. Eravamo la peggiore classe dell'istituto, lo sapevamo, e in fondo ne andavamo fieri. Ma fuori da quell'aula, nella tavernetta di Casa Valente, su quell'organo a doppia tastiera, stava nascendo qualcosa che non aveva ancora un nome. Qualcosa che io e Diego avremmo continuato a inseguire per anni. La musica non aspetta, e nemmeno la vita.